Stanotte ho saputo che c'eri. Una goccia di vita scappata dal nulla. Me ne stavo con gli occhi spalancati nel buio ed un tratto si è acceso un lampo di certezza. Sì, c'eri. Esistevi. È stato come sentirsi colpire in petto da una fucilata. Mi si è fermato il cuore. E quando ha ripreso a battere con tonfi sordi, cannonate di sbalordimento, mi sono sentita precipitare in un pozzo dove tutto era incerto, terrorizzante. Ed ora eccomi qui, chiusa a chiave in una paura che mi bagna il volto, i capelli, i pensieri, e in essa mi perdo. Cerca di capire, non è paura degli altri, io non mi curo degli altri, e non è paura di Dio, io non credo in Dio. E non è paura del dolore. Io non temo il dolore. È paura di te, dell'attimo che ti ha strappato al nulla per agganciarti al mio ventre. Non sono mai stata pronta ad accoglierti, anche se ti ho molto aspettato. Mi sono sempre posta l'atroce domanda: e se nascere non ti piacesse? E se un giorno tu me lo rimproverassi chiedendomi: chi ti ha chiesto di mettermi al mondo? Perché mi ci hai messo? Perché? La vita è una tale fatica, bambino. È una guerra che si ripete ogni giorno. I suoi momenti di gioia sono parentesi brevi che si pagano un prezzo crudele. Come faccio a sapere che non sarebbe giusto buttarti via? Come faccio a intuire che non vuoi essere restituita al nulla? Non puoi mica parlarmi. La tua goccia di vita è soltanto un nodo di cellule appena iniziate. Forse non è neppure vita, ma possibilità di vita. Eppure darei tanto se tu potessi darmi almeno un cenno, un indizio, perché la mia mamma sostiene, glielo detti, e che per questo mi mise al mondo. La mia mamma, vedi, non mi voleva. Diceva che ero nata in un attimo d'altrui distrazione, e perché non nascessi ogni sera scioglieva una medicina nell'acqua e poi la beveva, piangendo. La beve fino alla sera in cui le tirai un calcio per dirle: non buttarmi via. Stava portando il bicchiere alle labbra, subito lo allontanò e ne rovesciò il contenuto per terra. Dopo qualche mese mi rotolavo vittoriosa nel sole. Non so se sia stato un bene o un male. Quando sono felice penso sia stato un bene. Quando sono infelice penso che sia stato un male, però anche quando sono infelice penso che mi dispiacerebbe non esser nata, perché nulla è peggiore del nulla.